Adesso Gustavo sta insieme a Fringenzio So venuto fin da Roma con l'autostop Mamma mia come ce sto Questo è Fringenzio Gustavo ti sei portato Fringenzio Beh si un pochetto, c'è l'amico mio d'infanzia Ah d'infanzia però, c'è siete uguali No, io non so uguale a quello Io so meglio di tutti, so Fringenzio Sì però, voi non vi dovete girare con questa macchina Fate i boni A curva, Gustavo a curva La curva La sto facendo un attimo Vai vai vai, spignete tutte e due sul pedale What's up my destiny, Fringenzio e Gustavo Ciao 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 Grazie.